Il latte merita una risposta un po' più lunga di sì o no. Dovremmo fare uno spettro che va da latte vaccino, che è un no assoluto, a il ghee, che è un 99% grassi ed è non infiamma praticamente nessuno, non dà allergia a nessuno, non dà intolleranza a nessuno perché contiene solo il grasso. La parte problematica del latte non sono solo gli zuccheri, ma sono anche le proteine. Sono e possono essere infiammatori per alcune persone più di altre. Primo, perché consumiamo latte di un'altra specie, non consumiamo il nostro latte specie specifico, consumiamo latte che serve a un bovino a crescere di 250 kg in pochi mesi, ma soprattutto il latte è destinato ai lattanti. Che piano ha la natura? Perché fornisce il latte? Perché è un alimento potente che serve a far aumentare di peso molto velocemente una creatura appena nata. Quindi se vuoi approfondire l'argomento latte, vai sul mio canale YouTube nell'episodio 159, canale Luca Veronese, e parliamo di latte.